Danza Soldi! Mani, Mani! E' pedi, e' pedi Sacro Amico Forza una cel... paolo non hai riuscito vieni con lui Marco vai che ti chiamano vai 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 che ti sono chiamano dai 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 vinta a caschetti vinta a caschetti ciao Paolo che cosa snocchia ti sono muovo c'era sana erano 3 euro queste bottigliette Paolo al primo salvere per l'acqua pagati 3 euro guarda andate lavorando Paolo guardate lavorando guardate vai e ripuasa dai direi ahi